Questa è una città di merda, è il cubo di chi vuole esprimersi, è il cubo di chi vuole progredire E' contro questo che dobbiamo lottare, non aspettare che la città di ragione del barato per conquistarle Ma da quanto il sistema che ci ha portati dove siamo, grazie a 30 anni di amministrazioni di tenente Grazie a 30 anni di libertà e servilismo, da quanto non potere più che il valore e il denaro Ma è proprio questo che ci ha portati alla rovina Non dobbiamo più permettere i porci, speculare i suoi nostri bisogni Ma dobbiamo prendersi a soli ciò che ci spada Città di merda Questa, Milato, è la città di merda C'erano presto il cambiamento, scendo di essere il nuovo, ma ciò che ci hanno dato è una città invivibile Preda dal caos, sommersa da rifiuti, dove non si respira più Città di merda E' possibile vivere in questa città? Manca lo spazio per noi Noi abbiamo bisogno di spazio In questa città di merda Siete d'accordo oppure no? Siete d'accordo oppure no? Siete d'accordo oppure no?